Il tubo dello scarico! Assolutamente no! Ne ho coiata un po'! Ah, sì! Niente male! Niente male davvero! Della cavia ancora? Disgusto! Andiamo via da qui, mentre è distratto! Caro cigno, caro cigno, tutto bagnato! Dove stai andando? Dove sei stato? Dovevo punire dei conigli al villaggio! Ed è stato uno spasso che valeva il viaggio! L'ora del sapore! Ci siamo quasi! Ho felto, Bert! I miei occhi! Bert, basta perdere tempo! I miei occhi! Oh no! Presto, Sire, dentro! Oh mamma! Bellissimo! Incantevole! Per me dovremmo fuggire, Sire! Che cosa sarebbe? È una ruga reale? Fì! Specchio specchio delle mie brame, chi è il cigno più bello del reame? Sono ancora io l'incantevole regina dei cigni? Oppure mia figlia l'orribile cignolina? Scusa! Nessuna è più cignosa della squisita regina Svanio! Avevi un solo compito, uno solo! Ok, via! Nessun cigno sarà mai più bello di te! Troppo poco è troppo tardi! Oh, guarda, Sire! Deve essere il tridente! Sembra un po' più importante di quanto il re Axoloti faceva credere! Ma perché tutti si agitano tanto per un insulso forcone? Oh, ce ne siamo! È la sala delle guardie, credo! Sire, guarda un po' qui! Ah, Svan! Un sempliciotto appena più giovane! Dietro il principe, Sire! Berti, ho trovato il tridente! Sì, Sire! Ma hanno dimenticato il suo vero valore, a quanto pare! Oh, può essere ovunque! Oh! La, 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 la... Ah, è la terribile principessa cignolina! Bert? Cignolina! Per non farlo, Bertram, ricorda l'ultima volta, ha riso di te e ti ha chiamato Polletto? Sì, e te, Capagossa! Non importa come ha chiamato me! Non sono io che l'ha fissato come uno svampito innamorato! Forse ora è cambiata, Sire! Un cigno non cambia mai se non per diventare un cigno ancora peggiore! Per non per diventare un cigno ancora peggiore!